Senti questa canzone Guarda che bella foto, nonno, che non è fatto C'è il padre Laure che ha una macchina fotografica e ci ha fatto tutte le foto Mentre giochiamo, guarda È in fattolano Può uscire, può uscire Ma è nuova Oh no dai lascialo Vedete se vado oggi Anche se vado, si vada poco Lascialo Facciamo quelle Mimmi, ma li metti qua pure Mettilo giù che tuo padre Ma lui è proprio I gatti fanno come i cani Vanno da chi non li conciano Sentono che c'è qualcosa che vuole Che non dà Aspetta, non è che faccio una foto Poi ci sono lei che sono abbastanza Perché se no sembra Bene Che mi canta la canzoncina Io no Sono fiduci Posso andare al finale Eita voi Eita la nonna Oh io mi scrivo Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to Granny Happy birthday to you Grandmother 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 Pensavo una cosa Noo Noo Un caballiere va subito al tuo basket Sì però Fatti dare il bacino Dai fatti dare il bacino Ha tutto qua guarda Ha tutto Lo sai che noi passiamo 50 anni che stiamo insieme Grazie.